Cari amici di Vita Nova, buon pomeriggio. Vorrei riportarvi in quel mondo osservato freddamente da visitatori di Napoli al tempo del Grand Tour, prendendo piccoli brani selezionati dalla magistrale opera di Attanasio Mozillo nel suo compendio Il Napoletano, da Boccaccio a Goethe, edizione Elettra 1995. Sentite come ci inchiodava nel 1794 un certo Moratin, definendoci quanto di peggio. Il popolo è numerosissimo, villano, nudo, ripugnante quanto mai. La classe infima di Napoli è la più strafottente, la più spudorata, la più oziosa, la più sudicia e indecente che abbia mai visto. Scalzi e miserabili, con brutti calzoni strappati e una camicia zozza piena di buchi, percorrono la città. Si raccolgono a prendere il sole, urlano per le strade e senza occuparsi di niente, passano il giorno vagando senza meta, finché la notte li fa ritirare nei loro infelici tugurii. Gente che non conosce responsabilità né lusso, si mantiene con poco ed è da credere che in una città così grande non manchi degli avanzi dei potenti o della zuppa di tanti conventi un piatto di brodaglia col quale ciascuno di essi possa soddisfare la necessità del suo stomaco, le sole cose che conosca ed inoltre, per male che vada, troverà sempre due o tre danari per saziare di castagne, pere, formaggio, polenta, maccheroni, trippa o pesce fritto negli innumerevoli spacci che si trovano in ogni parte e sono destinati al mantenimento dei lazzaroni. Questo è il nome che danno a siffatti individui. Il loro numero è cresciuto al punto che viene stimato intorno ai 40.000. Benché io nutra qualche dubbio in proposito, debbo riconoscere che si sono molto implicati e incutono davvero paura. Ed ora sentite come nel 1790 parlava della nostra musica un certo Gonzaga. Diceva il titolo Felicità dell'inesistente. Che popolo sono questi discendenti dei Greci? Prova eccellente che tutto degenera, soprattutto l'uomo. Quella felice organizzazione, quei sensi perfetti,
così fini, così delicati, così adatti a cogliere ed abbellire la natura, sono diventati ottusi, laidi e grossolani. Le belle arti non nascono più qui. Un popolo così degenerato, così degradato, non può avere le idee del vero bello. Una natura così involgarita non saprà servire da modello. Ne volete una prova? Alle porte di Roma, Napoli sembra essere nell'infanzia delle arti. Qui ho perso la convinzione che Napoli fosse la patria della musica, come si crede generalmente. Il canto selvaggio del popolo, suoni confusi e male articolati, la sua ugola dura, la sua falsa imitazione, tutto questo mi ha provato che se Napoli ebbe il primato sulle altre città in quest'arte piacevole, ora tutto è mutato in peggio. Come vi sarete accorti, la sensibilità verso la musica ed il senso umano della compassione non albergavano nelle ricche menti puritane del Nord Europa in visita. Forse è cambiato molto poco dopo 300 anni. Gerardo Mengoni.